Presidente, vi siete spesi molto per queste Olimpiadi di Cortina, avete puntato su infrastrutture, impianti, ora che i giochi sono iniziati, un primo bilancio. Sì, ci siamo spesi tantissimo per queste Olimpiadi di Milano Cortina e poi io dico Cortina Belluno perché c'è comunque un'intera provincia coinvolta, anzi il Veneto coinvolto. La Confindustria di Belluno c'è stata dal primo giorno, ha combattuto molto perché queste Olimpiadi fossero complete, anche con la pista da bob. Abbiamo lavorato insieme al presidente Zaia, abbiamo lavorato a fianco delle istituzioni e soprattutto abbiamo convinto i nostri imprenditori che questa Olimpiade è fondamentale per questo territorio. La legacy che per noi vuol dire soprattutto infrastrutture. Ecco, appunto, infrastrutture, sono state aperte delle nuove gallerie, alcune opere verranno realizzate e verranno finite di essere realizzate dopo le Olimpiadi. Diciamo che il territorio bellunese sta tornando al passo con i tempi. Sì, finalmente al passo con i tempi, diciamo che avevamo motivo di esserlo prima perché abbiamo tra le aziende più importanti al mondo del distretto dell'Occhiale grandissime aziende come Luxottica, Marcolin, Marchon, Safilo, Derigo e potrei andare avanti ricordando anche tutte le piccole e medie imprese che ci sono su questo distretto e non solo dell'Occhiale, per cui un territorio che forse andava accudito prima. Però alla fine è arrivato parte di quello che noi desideriamo avere, adesso aspetta anche a noi cavalcare quest'onda importantissima delle Olimpiadi, di questa legacy. Con la pista da bob è forse uno dei simboli delle vostre battaglie, gli atleti dicono una pista bellissima in una zona bellissima. Beh, la pista da bob insieme al presidente Zaia è sicuramente stata una delle battaglie di Confindustria Belluno Dolomiti, una delle battaglie che abbiamo vinto e mi fa molto piacere, è stata una delle prime opere terminate, sembrava non ne avessimo la capacità, invece dimostra che questo è un territorio che quando si muove e dice una cosa la dice per farla e non così tanto per parlare. Quale sarà la ricaduta di queste Olimpiadi sulle industrie? Le infrastrutture, mi viene da dire, quelle infrastrutture che come industria noi chiedevamo già da parecchio tempo. Ricordo che solamente nel territorio l'occhialeria dà 13.000 posti di lavoro, tanti di questi posti di lavoro dedicati alle donne, quindi una manifattura importantissima, ma non c'è solo quella manifattura, ce ne sono tante altre che vanno tutelate, guidate e sostenute anche da quelle che sono le infrastrutture, non solo le strade, attenzione, parliamo anche di banda larga, parliamo di intelligenza artificiale, parliamo di università, un territorio che merita investimenti perché ha dimostrato che gli investimenti li sa far fruttare.